Una delle domande che mi fanno spesso è, ho i denti gialli, cosa posso fare? Come posso prevenire l'ingiallimento? Ciao, sono Enza Ganci, igienista dentale e responsabile dei centri SkyDental 3D. In questo video ti spiegherò come prevenire l'ingiallimento dei denti. Il colore dei denti è influenzato geneticamente principalmente dallo spessore dello smalto e della colorazione della dentina sottostante. Inoltre, man mano che si invecchia è fisiologica l'alterazione cromatica dei denti, che tenderà man mano a diventare verso il giallo marroncino. Tuttavia, ci sono alcuni fattori che influenzano il colore dei denti, come per esempio il consumo di bevande colorate, come il tè, il caffè, il vino rosso, la Coca-Cola e il consumo di cibi colorati, come la liperizia, le spezie, il cioccolato, l'aceto balsamico, il caramello e anche il fumo e il tabacco contribuiscono all'ingiallimento. Determinati tipi di farmaci, se assunti per lunghi periodi, interferiscono con l'odontogenesi, il processo di formazione degli elementi dentali, e provocano variazioni di cromia e di trasparenza della dentina. Scorrette igiene orale e accumuli di placca e tartaro e mancate sedute di igiene orale professionale contribuiscono all'ingiallimento dei denti. L'unico rimedio sicuro che non danneggia i tuoi denti e li rende più bianchi è lo sbiancamento professionale. Vengono applicati dei gel a base di perossido di carbamide in concentrazioni diverse, in base al caso da trattare. Queste sostanze non fanno altro che liberare ossigeno che a contatto con i denti disgrega i pigmenti responsabili dell'ingiallimento e delle macchie, diffidate dai rimedi naturali, poiché sostanze come il bicarbonato, il limone o il carbone vegetale potrebbero a lungo andare a nedebolire e rovinare lo sbalto, rischiando di peggiorare il problema e favorendo la comparsa di carie e disturbi gengivali. Pertanto, se avete intenzione di migliorare il vostro sorriso, non esitate a consultare la vostra igienista dentale e il dentista di fiducia. Ricorda sempre il mio motto, bocca sana, corpo sano.